e si va con i delphi e si mi sa proprio dobbiamo andare vabbè vabbè appena finito i nuotacoli delfini è stata una figata porca puttina no è finito non si vedono manco i datacoli ce ne sono uno due tre quattro cinque ce ne sono cinque no sei vabbè comunque qui abbiamo se eravamo lì abbiamo fatto quella roba ragazzi ora vediamo un po' di delfini anche se per poco è uscito da qui ecco no ma resta qui non ti preoccupa oh mi è andato il sito dove posso andare a fangare con la carta e scegliamo da lì come sono belle le foto no io sono sei metti un attimo qua è pulito vuoi registrare non posso registrare uffa ci dobbiamo andare mamma mia dai esci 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 ce ne dobbiamo andare per forza ok ciao non è un merlo sicuramente dai dai delle iguane forse regà l'iguana si sta muovendo si sta muovendo cazzo spero di filmarla piano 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 la bassa al fullman guarda vediamo domani è un'iguana eh vabbè buonanotte questa non so che l'ucettola è vera è un'iguana non è un'iguana è piccola ah no si è un'iguana poi è piccola c'è un'altra lì c'è un'altra lì dove? è quella quella grande? no è quella piccola il marrone è bianco è quella piccola è quella piccola qua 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 il marrone è bianco è quella che sta con te avvicinare aspetta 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 quando ci riesco a vedere la mia coda quello ci sta guardando che insomma è alla coda ah quella sta facendo la muta che sono? come sarà la mamma con il figlio? eh infatti andiamo uccelli ovunque siamo la spiaggia vado un giro con la maschera me lo faccio guardate che pesci le udie cose non so se le vedete fare un bel giro con la maschera non me lo toglie nessuno qui sotto non so se le vedete non so se le vedete non so se si le vedete sudando alla la volta non so sono per te la città Grazie mille. E non vola più. Non lo so. No. Alla 2 dovevo stare a bordo comunque. No. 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 No, non c'è un poverine. No. Vengo pure lì. L'elicottero è volato